Buongiorno, buonasera, buonanotte! Io sono Joe e queste tre magnifiche donne sono le Foxy Ladies! Probabilmente molti di voi le conosceranno già, ma dopo l'esperienza di The Voice, saranno cambiate? Si saranno montate la testa? Quali sono ora i loro pensieri e le loro emozioni? Lo scopriremo ora, grazie a questa intervista tripla! Come ti chiami? Federica Ambra Ambra Sara Quanti anni hai? Trenta Diciannove Ventinove anni, ma sicuramente le mie sorelle avranno imbrogliato Loro ne hanno trentanove e quarantuno Che cos'è la musica per te? La musica è la mia vita, da sempre, è ciò che mi rende più felice al mondo La musica per me è un insieme di emozioni, è tutto un mondo che si mescola tra suoni, silenzi, pause, è la fusione delle voci con le mie sorelle Si dice che va tutto bene e questa per me è la musica La musica per me è energia allo stato brado Dici un pregio delle tue sorelle? Le mie sorelle sono fantastiche, io le adoro entrambe Un pregi a manetta Sara è colorata Federica è truccatissima, è bellissima E basta Federica è buddista Ambra è folcloristica E ora raccontaci un difetto delle tue sorelle Difetto? Non hanno difetti? Assolutamente no Sara è, Sara è, non ha difetti, cioè mi sta puntando il taser dietro alla schiena, è bravissima Federica, Federica è come difetto, non ne ha neanche lei, neanche uno, ma proprio manco, manco per niente Sono le mie sorelle, è già un difetto per loro, poverine Utilizza un solo aggettivo per descrivere le Foxy Ladies Frizzanti Le Foxy Ladies sono scoppiettanti, spumeggianti, solo uno scusa, esplosive Un'ultima cosa, convinci le persone a diventare dei Foxy Fan Tu lo sai già che sei un Foxy Fan Ma cosa aspetti? Lo sai, lo sai Tu che sei a casa e non stai facendo niente Esci, vieni ai concerti delle Foxy, vieni a divertirti, vieni a farti avvolgere dalla nostra musica Siete a casa? Non sapete cosa fare? Vi manca un qualcosa, io lo so, la vostra vita è ancora piatta Allora, accorrete numerosi, diventate Foxy Fan e la vostra vita sprizzerà di gioia Diventare dei Foxy Fan è semplicissimo Basta cliccare mi piace sulla loro pagina che risponde al nome di Foxy Ladies Facendolo rimarrete sempre in contatto con il loro mondo Potrete sapere dove suoneranno, dove balleranno, se faranno cose e magari lo faranno nella tua città E nel salutarvi vi ricordo una sola cosa Dove c'è buona musica, ci sono le Foxy Ladies Foxy Ladies Non dirti mai di com'è stato bello quella notte al mare Dietro una barca aspettavamo stretti che arrivasse il sole Di quella volta per un cuore